La vita ci assegna senza possibilità di scelta i genitori, i fratelli e gli altri parenti. L'unica e vera alternativa che ci offre è quella di poter scegliere i nostri amici. Se qualcuno non ti ama, ti amerà qualcun altro. Goditi l'amore delle persone che ti vogliono bene. Condividilo con loro e dedicargli il tuo. La gente mette il becco dappertutto. L'uomo non discende dalla scimmia, bensì dalla gallina. Parlare è da stupidi, tacere è da codardi, ascoltare è da saggi. È la tua voce che mi tranquillizza. È il tuo modo di parlare, il tuo modo di chiamarmi, quel nomignolo che mi riservi. È che sei tu. E quando si tratta di te, io non lo so che mi succede. Per quanto cerchi di trattenermi, se si tratta di te, io sono felice.